Né più mai, mio dolce San Lorenzo, percorrerò l'antiche vie del borgo, che senza te il tempo sento perso. Good morning, ragazzi, e benvenuti in questa nuova video lezione del Prof. Betti. Come avete visto, anch'io ho provato a cimentarmi nella scrittura di un sonetto dedicato alla mia terra madre, cioè Borgo San Lorenzo. Non è venuta proprio la stessa cosa che è venuta a Foscolo. Infatti, io adesso, alla mia veneranda età di 30 anni, sono nato a Fiesole, un paesino sopra Firenze, dopodiché ho vissuto 25 anni a Borgo San Lorenzo e da un po' di tempo invece abito a Improneta. Tutto all'interno della mia bella provincia di Firenze, quindi non ho mosso un passo. Alla mia stessa età, a 30 anni, Ugo Foscolo stava insegnando eloquenza all'Università di Pavia. Era nato nella sua amata isola greca, Zacinto, aveva vissuto per un periodo in Croazia, a Spalato, poi era tornato di nuovo a Zacinto, dopodiché aveva vissuto diversi anni a Venezia e poi aveva cominciato a vagabondare, vivendo a Bologna, poi anche a Milano, adesso era a Pavia, ma sarebbe stato poco, perché poi sarebbe venuto da me a Firenze, poi sarebbe tornato a Milano, avrebbe passato un periodo in Francia, infine sarebbe stato anche in Svizzera e dopo la Svizzera sarebbe stato a Londra e a 40 anni era bello che è morto. Quindi sono un pochino indietro. Lui sembra uno studente Erasmus impazzito, mentre io sono sempre qui. Sai che quasi oasi, mi levo. No, scherzo, via, resto. Comunque, nonostante tutto questo viaggiare di Ugo Foscolo, lui non aveva mai perso di vista quelle che erano le sue radici, ovvero quella piccola isola greca sul Mar Ionio. E infatti la poesia di cui parleremo oggi è una delle sue più famose, e cioè il sonetto a Zacinto. Tanto per non farsi mancare nulla, alla fine ci infila anche la morte, così ci ha messo tutto. E niente, come sempre, io preparo il PowerPoint e cominciamo con la lezione. La poesia quindi inizia così: né più mai toccherò le sacre sponde, ove il mio corpo fanciulletto giacque, Zacinto mia. Intanto voglio farvi notare subito come Foscolo stia stretto nei sonetti. C'ha 12 versi a disposizione, non uno di più. E allora, per dare l'illusione d'allungargli, che fa? Inizia sempre come se fosse a metà di un discorso. In alla sera partì con un forse, se vi ricordate, qui con un né più mai, come se si entrasse nel bel mezzo del suo pensiero. Che poi, se voi vi provate a scrivere né più mai, vi boccio, perché non si dice. Questa di Foscolo, infatti, è una delle sue solite anastrofi, cioè un'inversione. Comunque, il testo dice che non mi capiterà più di tornare sulle tue sacre rive, dove il mio corpo da bambino riposava, o Zacinto mia. Lui definisce le sponde sacre perché è lì che è nato, modesto il ragazzo, ma anche e forse soprattutto perché lì è nata Venere, come vedremo nei prossimi versi. Lui poi con la Grecia c'ha proprio un rapporto profondo, perché la vede come la culla della civiltà classica, e noi sappiamo che lui con un piede sta nel romanticismo, ma con l'altro è tutto nel neoclassicismo. Comunque, né più mai, come vi ho detto, eccola qui segnalata, è un'anastrofe. Poi si prosegue in questo modo: che te specchi nell'onde del greco mar da cui vergine nacque Venere. E qui infatti lo dice, che ti specchi sulle onde del mar Ionio da cui nacque la vergine Venere. Anche qui il greco mar è un'anastrofe, ok? Perché detta così, se non la pigliasse fuori dal contesto, sembra più una pubblicità dei bastoncini Findus che altro. Comunque, come potete vedere, nonostante il cambio di quartina, il discorso procede tutto spedito e sarà così fino alla fine della prima terzina. In pratica, i primi 11 versi sono un tutt'uno, ed è una cosa parecchio strana, perché di solito nei sonetti un cambio si ha nel passaggio tra la seconda quartina e la prima terzina. Ve l'ho già detta sta cosa. Comunque, andiamo avanti. E fea quelle isole feconde col suo primo sorriso, onde non tacque le tue limpide nubi e le tue fronde, l'inclito verso di colui che l'acque cantò fatali. Qui dice che fu proprio la dea Venere a rendere fertili quelle isole, grazie al suo primo sorriso. Infatti, a differenza di altre isole greche molto rocciose, Zacinto è piuttosto ricca di vegetazione. Se siete mai stati a Santorini o giù di lì, vi accorgerete che lì di piante ce n'è poi. Probabilmente Venere non ci aveva sorriso abbastanza. Comunque. Poi dice, di cui l'inclito verso, cioè la sublime poesia, celebrò le tue nuvole bianche e le tue foreste, scritta da colui che cantò i viaggi di Ulisse per le acque guidate dal fato. In pratica, in quel preciso momento a Foscolo non gli veniva il nome. Hai presente quando pensa un attore? Ma dai, quello lì che ha fatto Pulp Fiction! Ma chi, John Travolta? No, quello lo conosco di buono. No, l'altro, quello di colore, grosso, coi baffi, quello di Django. Sì, bravo, lui! No, non mi viene. Ecco, a Foscolo probabilmente non gli veniva in mente la parola Omero e ha fatto tutto questo giro di parole per arrivare a dire lui. Poi gli è piaciuto e ce l'ha lasciato.
Ovviamente scherzo, non è andata proprio così, però quello che ci voleva dire era che quelle sono le isole rese immortali dalla poesia di Omero. Così, facendo tutto questo giro di parole, però introduce lui, l'altro protagonista, oltre a Foscolo e alla sua Zacinto, della poesia, e cioè Ulisse. Ah, giusto per non scordarmelo, non tacque è una litote, cioè una negazione usata per esprimere un concetto, come quando ti chiedono come stai? Non bene, che può voler dire tutto o niente. Comunque, insomma, andiamo avanti. Che l'acque cantò fatali, tra l'altro siamo sempre lì, è un'altra anastrofe. Comunque, ed il diverso esilio per cui bello di fame e di sventura baciò la sua petrosa Ita. Qui finisce tutto il discorso cominciato all'inizio e dice: e il suo esilio in luoghi diversi, quel diverso implica i molti luoghi visitati da Ulisse, per cui reso bello dalla fame e dalla sfortuna baciò la sua rocciosa Ita. Qui sembra quasi che Foscolo voglia contrapporre Ulisse, uno degli eroi per eccellenza, a se stesso in pratica. Entrambi hanno avuto un diverso esilio, cioè un lungo e involontario sotto certi punti di vista Erasmus, però Ulisse alla fine riuscì a tornare a Ita, che Foscolo definisce petrosa, come dire, la mia isola è più verde della tua, papà, vero? Mentre, come vedremo nell'ultima terzina, Foscolo sa già che non potrà tornare. E infatti poi dice: tu non altro che il canto avrai del figlio, o materna mia terra. A noi prescrisse il fato in lacrimata sepoltura. Altra anastrofe, tra l'altro, dove Foscolo rigira le parole un po' a caso, ma sempre perché poeta lo può fare. Infatti dice: tu, o mia terra materna, e qui su materna mi fermo per farvi notare, la terra e quindi l'isola è donna, se è materna, che poi è anche la terra di sua madre. Perché era greca la madre. Venere inoltre è donna e feconda, l'acqua è donna, insomma, qui c'è anche un sacco di femminilità, che le donne sono sempre state un'altra passione, no? Di Foscolo. Comunque, dicevo, non avrai altro che il canto, cioè questa poesia, del figlio. A noi il fato ha riservato una sepoltura senza le lacrime dei cari. Ta-da! E Foscolo alla fine ci ha messo la morte, a sorpresa, così. Qui tornano un sacco dei temi cari al poeta. Oltre alla patria e alla morte c'è anche la figura dell'eroe, perché come vi ho detto, Foscolo vuole fare un parallelo tra lui ed Ulisse. Tra l'altro inserisce anche una bella allitterazione, eccola lì, in materna mia terra. Da notare che tra l'altro quasi tutta la poesia è giocata sulla vocale E, almeno fino al famoso verso 11 che segna quello stacco profondo. Se vedete c'è un sacco di E. L'illacrimata sepoltura poi è un po' come lo spirito guerriero di Alla Sera, è l'apice della poesia, il verso in cui si racchiude tutto il senso del sonetto. Per concludere con questa analisi, vi faccio vedere anche gli enjambements, perché come potete notare, gli enjambements sono tantissimi e concentrati soprattutto nei primi 11 versi, come a sottolineare il fatto che siano tutti tutto un unico discorso. Ok? Con questo abbiamo finito. Come sempre, spero che questa lezione vi sia piaciuta e prima o poi ci vediamo in classe. Ah, che poi quell'attore, quello di colore, coi baffi di Pulp Fiction e Django, era Samuel L. Jackson, lo sapevo.